Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno, due, tre, tre, quattro, quattro! Tappi! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky! Dipsy! La la! Poo! Teletubbies! Teletubbies! Tano! Ciao! Tante coccole! Tante coccole! Oh oh! Dove sono andati i teletubbies? Tante coccole! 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 Un giorno a Teletubbies era l'ora dei Tubby Toast. Oh! Davvero? Oh! Tubby Toast! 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 Sì! Ancora, ancora! Ancora. Sì, tralli! Sì. Tappi tost, tappi tost! Grazie, Nuno! Tappi tost finiti! Oh? Oh? Oh! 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 Oh? Oh. Ah! Dinkie Winkie! Epsi! Ha! Lola! Oh! Dinkie Winkie! Ciao ciao! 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 Andiamo sulle macchine a scontro! Io vado su questa! Sulle braccia! Allacciamo le cinture! E due! Mi siedo vicino a te! Ok, ci siamo! Siete tutti pronti? Sì! Non vi sento, siete pronti? Sì! Uno, due, tre! Via! Abbasso il pedale, su! Vai! Andiamo velocissimi! Sì! Brum brum! Sì! È divertente scontrarsi! Sì! Fortissimo! Forza un altro scontro! Ci scontriamo anche con voi! Sì! Sono brava! Sì! Adoro le macchine a scontro! Sì! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Oh! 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 Ancora, ancora! Ancora, ancora! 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 Guarda! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Andiamo sulle macchinine a scontro! È divertente scontrarsi! Sì! Sì! Fortissimo! Adoro le macchine a scontro! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ancora, ancora! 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 Tanti coccole! Ancora! Tanti coccole! Sì! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao ciao! Oh, che c'è? Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! I teletubbies si vogliono molto bene. I teletubbies si vogliono molto bene. Canti coccoli! Canti coccoli! Canti coccoli! Canti coccoli! È l'ora del tabby ciao ciao! È l'ora del tabby ciao ciao! No! Ciao ciao, Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao, Dipsy! Ciao ciao! Ciao ciao, Lala! Ciao ciao! Ciao ciao, Po! Ciao ciao! Settete! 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 No! No! Ciao ciao, Teletubbies! Ciao ciao! Ciao ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! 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 Grazie.